O mio babbino caro, mi piace bello bello, vuoi andare in Porta Rossa a comprare l'anello. Sì, sì, ci voglio andare, e se la massi in Arno, andrei sul ponte vecchio, ma per buttarmi in Arno. Mi struggo e mi tormento, oddio, vorrei morir, babbo pietà, pietà, babbo pietà, pietà.